Siamo a Ocean Drive Sun Beach e ci stiamo andando per una maratona di University of New York Fa un caldo pazzesco! Sembrerebbe una becaprete, o quasi, però se guarda lo poter prendere, sembra bella l'acqua Adesso oggi me la dirupo, siamo ancora sulla spiaggia di Fozze Drive South Beach Arriviamo! Grazie a tutti!